Ebbene, amici fratelli della Congrega, 11.09, sto ansimando, boccheggiando, sì, di questo 30 luglio 2024, speriamo arrivi settembre, ottobre, ma non esistono più le mezze stagioni, il caldo è terribile, è da fine maggio, no, giugno, vabbè. Comunque, l'altra sera rividi Il Padrino di Godfather by Francis Ford Coppola e ieri sera, sotto questa calura tremenda, sto tremando? Ah, no, no, avrei bisogno di tremare. Sì, datemi un po' di freddo, qui ci saranno delle freddure. Rividi Il Padrino parte seconda, con questo De Niro che ammazza il personaggio interpretato da Gastone Moschin, questo De Niro nella festa di San Rocco, scena meravigliosa, forse Oscar immeritato. Furono candidati altri attori, fra cui Lee Strasberg, maestro di recitazione, anche di Al Pacino, presente naturalmente, fu candidato al miglior attore, protagonista, e questo film interminabile però, per arrivare alla fine, è stata dura, più dura rispetto al resistere a tale calura. Ma è venuta così questa freddura? No, uomini, la vita è un'avventura, qui bisogna arrangiarsi, bisogna darsi al bel canto, e questo non è un bel caldo comunque. James Caan, che è morto, sono quasi tutti morti, e Talia Shire, ma come, Sylvester Stallone in quel documentario da me recensito per Daruma View Cinema, facciamo un po' di pubblicità, dai, dovrebbe uscire anche questa recensione di Svaniti nella notte, Svanita, oh, sto svenendo per via del caldo, ecco. Sostenne Stallone, beh, l'abbiamo provinata, era un'attrice sconosciuta, ma come, Talia Rose Coppola, che fu candidata come migliore attrice non protagonista quando compare 15 minuti, sì, c'è quella scena un po' madre, no? Lei fa da patrigna, da padrina al fratellino, no, dice ma perché Alfredo, James Pacino, no, perché hai escluso, non parli più a Freddy, nato all'anagrafe come Alfredo, e cosa ne pensò Robert Duvall? Fu escluso dalle nomination, praticamente lui, diciamo, il protagonista assieme al Pacino, e sono andata a impappinare un po', uff, mi devo un po' raffreddare, dobbiamo cantare, allora. James Caan, Mickey Blue Eyes, ma non aveva gli occhi blu. Avete visto quel TV movie? Io lo comprai tanti anni fa, emettendo un bonifico. Adesso c'è PayPal, miei Paul. Ecco, da confondere con Paulie, ecco, il fratello di Talia Shire, alias Adriana di Rocky. No, no, allora, poi c'è quell'attore che compare in Rocky, nella scena della commissione d'inchiesta, anche in Taxi Driver, sì, è caratterista, io sono caratteristico, no, allora sono artistico, ma che, dicevo, mi sono perso nel discorso per via del caldo, mi fa perdere la testa, da cui la testa calda, questa è un'altra freddura, che vale il prezzo del biglietto, della visione di questo video o dell'ascolto. Ecco, dicevo, comprai quel TV movie dell'HBO con Ray Liotta nei panni di Frank Sinatra per masturbarmi su Ava Gardner, cioè che è Deborah Hunger, su Crash, poi quella di The Game, ma voi non sapete tante cosce di me, ma tanti anni fa, parliamo di un periodo nanistico del Falò, no? Sì, adesso si trovano quelle scene, no? Su quei siti di nudità, sono nudi artistici. Frank Sinatra, Sinatra, progetto a lungo covato da Martin Scorsese, Coppola, dovrebbe interpretarlo Leonardo DiCaprio, Ava Gardner sarà di nuovo Kate Beckinsale, no, Jennifer Lawrence. Allora, cantiamo questa canzone di tal Sinatra che assomiglia a questo Johnny, Johnny, cantante attore presente nel Padrino, il primo, è un po' sì, era un po' ammanicato, Frank. Allora, dobbiamo essere franchi, no? Non Franco Franchi. Comunque, a proposito, Marlon Brando, Vito Corleone, De Niro, Vito Andolini, Corleone, il cognome, diciamo, assunto così per via di Assunta. Assunta è una donna che è stata assunta lì in Meridione. No, allora, che sto dicendo? Marlon Brando, Ultimo Tango a Parigi, Bertolucci, poi Novecento con De Niro, uscito nello stesso anno di Taxi Driver nel 76, Franco Franchi, Ultimo Tango a Zagarolo. Vabbè. Voi non sapete un cazzo, né di Cina né di figa, siete degli sfigati come me, quindi vedete, io sono anche autoironico, mentre voi siete sprovvisti, diciamo, del dono visivo, siete ciechi e siete anche impotenti. Impotenti contro il falò. Poi non so con le vostre donne, insomma, se ci tira. A me tira il culo, come si suol dire, pigliarla così. Sì,
Stamattina, come la prendiamo? Prendiamo la ride, no? Voi prendete per il culo, continuate, bravi, che vita. Esorcizzate le vostre paure scaricando addosso al prossimo offese che dovreste recapitare. Avete capito? Sono anche metaforico, poetico. Recapitare a voi stessi, sì. Altrimenti io vi decapiterò come viene decapitato quel cavallo decollato proprio. San Giovanni decollato, no, Totò che c'entra? Lascia il cavallo, il cantante. Cantiamo, cantiamo e incantiamo. Bah. E non incantiamoci. Anche se davanti a Eva la mela del peccato. No, Eva non è la mela. Allora Adamo ed Eva, Dio, Satana, oddio, Gesù Cristo. Dicevo, dinanzi a questa Garner, sì. Lì uno si incantava e poi non gli tirava più. Era talmente incantato che rimaneva impotente dinanzi alla sua bellezza eclatante. Ma è venuto così e veniva, non lo so se venisse questo Frank Sinatra qua, ci dava dentro? Ma aveva una bella voce. E lei cantava ancora di più a letto, sì. Era un canto con tanto di orchestra sinfonica, lei mugolava, lui ci dava, sì, insomma. Allora, Maui. breve assaggio per non incorrere nel copyright, ecco, della canzone originale poi ripresa da Elvis, The Pelvis Presley, no? Allora, dobbiamo far presto. Nothing but the best, Frank Sinatra, My Way, versione rimasterizzata, remastered, no? Voi siete rimasti indietro. Ah, i miei sono giochi di parole. Regrets. Eh sì, regrets, cari ragazzi, significa voi, quando dice regrets, significa tu sei regredito, tu regredisci, questa è la traduzione, no? Questa è la traduzione, questa è la canzone, la mia versione. And now, the end is near, la fine è vicina. And so I face the final curtain, Kurt Cobain, curtain. My friend, I'll say it clear. Voglio dirti tutto chiaramente. I'll state my case, which I'm certain, certain. I've lived a life, that's full. Avevo vissuto una vita piena, diciamo, appagante. I traveled hitch. Ho viaggiato dappertutto. And every highway I traveled hitch. And more. Much more than this, significa più more di Ava Gardner, più more di questa, no. I did it my way. Regrets, had a few, but then again, too few to mention, poche cose da dire, insomma da menzionare. I did what I had to do, insomma. Su, e chi è che interrompe qua? Allora, l'insieme è venuto a strunzata. And the end is near. And so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear. I'll state my case. Oh, which I'm certain, certain. I've lived, no, a life that's full. I travel each and every highway and more, much more than this. I did it my regrets. Too few to mention. I did what I had to do. And so did you. La solitudine, no. Without exception, I plan. It's a charted course. It's careful step. Along the byway. And more, much more than this. I did it my way.
ma siamo poco. Yes, there were times, ci sono stati tempi, I'm sure you, cioè, tu conosci bene, conoscesti, when I better of more, ecco, ciù in capo, through it all, was it was, no, made it up, and spit it high, I face it all, and I so told. Tal. Cosa è successo? And it didn't matter. Amai, ti amato, ciao mamma, I've loved and cried. Abbiamo sorriso e pianto. And my fear, my share of losing. And I still subside. Il subsonic, no, subside, I feel it all. So amusing. Sentite che musica? Tu sei di rosa. And I say, not in a shadow. Oh, no, allora. No, no, not me. Vuoi per quello che è un uomo? For what is a man? What has he got? What has he got? If not himself. Insomma, basta, basta. Commozione, ma perché si interrompe sempre la registrazione, la connessione? Va sempre a puttane. Allora, un tozzi che è stato con Laura Chiat, no? Con una donna Chiat, cantiamo. Col Maritozzo, no, si mangia il Maritozzo. Con Umberto Tozzi presente? Sì, presente. Sì, sì, in The Wolf of Wall Street la canzone, ma questa? Che è stata rifatta ed è presente in Baby Render, serie TV Netflix, Gloria! Gloria nell'alto dei cieli, ma non c'è pace qua giù, no, ma questo è zucchero. Gloria, manchi tu nell'aria, manchi ad una mano. Che lavora piano, perché si sta facendo una sega su Ava Gardner, deve andarci piano, eh. Vuole godere di più, ma anche a questa bocca, che cibo più non tocca, na na na, è sempre questa storia. Non è così, che lei la chiamo Gloria. Gloria sui tuoi fianchi, ma perché si blocca tutto e mi distraggo e poi viene una stronzetta? Ma quella stronzetta è venuta con te? In che senso? È venuta in tutti i sensi. Allora, i sensi. Carnali, sessuali, uomini sensuali. Anche voi, uomini omosessuali, fate quel cazzo che volete, basta che non mi inculiate, è chiaro? Oh, chiariamoci. Voglio che questo capiate. Gloria, manchi tu nell'aria, manchi ad una mano che lavora piano, manchi a questa bocca. Che cibo più non tocca, però vorrei toccarti, dai. È sempre questa storia, che lei la chiamo Gloria. Gloria sui tuoi fianchi. E la mattina nasce il sole, entra odio e discende, dal nome Gloria. Questa è la mia versione, un po' così, non va bene? Ma vaffanculo a mamma. Gloria. Manchi tu nell'aria, manchi come il sole, no, non il sale, di sole ce n'è fin troppo in questo periodo, manchi più del sole, ecco. Sciogli questa neve che soffoca il mio petto, oh, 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 ti aspetto Gloria. Gloria, Gloria, chiesa di campagna. Acqua nel deserto. Beh, ci vorrebbe un po' d'acqua qua. Lascia aperto il cuore del padrino. C'è uno che dice: devo andare a fare un po' d'acqua e poi ammazza quel tipo. Scappa, scopa senza fare rumore. No, scappa senza fare rumore. Dal lavoro del tuo letto, beh? Dai gradini di un altare. Ti aspetto Gloria. Gloria. La, la, la. Il falò delle vanità.
Si potrei vincere allo zecchino d'oro, sapete la verità, bambini? Ah, gloria per chi accende il giorno e invece di dormire con la memoria torna a un tuffo nei papaveri e in una terra libera per chi respira nebbia. Per chi respira rabbia, per me che senza gloria, contenuta sul vivo, ma che schifo, faccio stelle, no, lei non fa schifo, di cartone, pensando a gloria, ma eccetera, la donna, gloria da sponda, gloria, manchi tu nell'aria, manchi come il sale. Sale, sale, come? Manchi più del sole, ti riscalderò più di questo sole cocente. Sarò a brusto lente, sciogli questa neve e ti scoperò a fuoco lento che soffoca il mio petto. Ti aspetto, gloria, gloria. Stop, questo è un valore eccezionale, veramente. Vedete come cambia intonazione, come cambia versione. Voi non cambiate mai, siete i soliti coglioni di merda. I soliti cazzoni. Beh, cazzoni poi, lì in mezzo alle gambe c'è una farina lì. Insomma, uomini, avete la zucca vuota, datevi alla zecca, allo zecchino, picchiate, umiliate questo falotichino e arriverà, si vendicherà alla faccia di Don Ciccio come Don Vito Andolini, bellissimo, falotichino, Andolini, bah, poi ci sono quei luoghi comuni, l'uomo, pizza, amore, mandolino, tutte queste puttanate, poi Nicolas Cage, anche lui, il nepotismo, il baronato, il barone, Fanucci, no, non c'entra niente, allora, che stavo dicendo, Capitan Corellis Mandolin, Mandolin, Capitan Corellis, grande film di John Madden, regista di Shakespeare in Love, ma voi non sapete un cazzo, io vi do due sberle, forza, andate a lavorare, voi meritate un lavoro da schiavi, non siete degli artisti, siete giustamente, dai, forza, estate, dovete divertirvi, siete i fangazzisti, giustamente, cercate di rispettare il vostro cuore, il vostro cervello e anche il vostro uccello, alla prossima, andate a farvelo dare nel culo.